Distracted Mind è il titolo di questa mia presentazione. Eh, Tutta la nostra vita, ma in particolare diciamo il mondo dello sport o comunque il mondo della prestazione, sono oggi davanti a una sfida importante che è quella del rapporto che c'è tra la possibilità di esprimere il nostro potenziale e le varie interferenze che intervengono a distrarci da questo compito. Intanto dobbiamo dire che molti conoscono già, anche per averla, diciamo, io coniata, l'equazione per cui una performance di picco è data da il potenziale del soggetto, il massimo potenziale del soggetto a cui vanno sottratte tutte le interferenze possibili. Questo per determinare l'espressione di picco di un soggetto, quindi noi stiamo parlando di una persona che vince una competizione o che ottiene un altro eccellente risultato in qualcosa. Stiamo parlando semplicemente di una persona che quindi si mette in condizione, eliminando le interferenze, di esprimere il suo massimo potenziale e quindi di fornire la sua personale prestazione di picco. L'interferenza appunto come potete leggere naturalmente è riferito a tutto quello che sostanzialmente interviene nel rallentare il flusso diciamo delle azioni, nel rallentare un processo e che quindi in qualche modo finisce con il deteriorarlo. Oggi si vive nella erronea convinzione appunto che sia un po' la tecnologia la responsabile di questo fenomeno delle interferenze, mentre invece le interferenze sono piuttosto una conseguenza della vulnerabilità del nostro sistema. L'interferenza naturalmente che cosa determina? Andando a appunto interferire, scusate il gioco di parole, su quello che è un compito che ci siamo dati, in qualche modo interferisce appunto sull'obiettivo. Quindi sostanzialmente mentre noi stiamo procedendo verso un obiettivo che naturalmente deve essere ben formulato e con tutte le caratteristiche che devono avere l'obiettivo, in qualche modo mettono a rischio le interferenze la realizzazione stessa dell'obiettivo. Le interferenze sono sostanzialmente di due tipi, sono un'interferenza di tipo interna ed interferenze di tipo esterne. Dunque quella interna sono sostanzialmente le distrazioni e quindi il fenomeno della mente errante, sono le interruzioni. Quelle esterne sono anche queste delle distrazioni che vengono dall'esterno e le interruzioni generate da un fenomeno di multitasking legato a fattori intorno a noi piuttosto che non attività interne. Ora, la mente errante che voi vedete descritta nel campo delle interferenze sull'obiettivo e nella specifica in quelle interne è una condizione per cui il processo mentale diciamo, si muove senza una linea ben coordinata. In alcune situazioni si pensa o si dice per la verità che la mente errante sia un momento di creatività e in cui affiorano anche idee che magari facciamo fatica a cercare intenzionalmente. Io generalmente ritengo che il fenomeno della mente errante, però nella stragrande maggioranza dei casi, sia invece una condizione sufficientemente negativa, anche perché in una condizione di mente errante si assiste il più delle volte all'affiorare di pensieri che hanno una connotazione negativa, che quindi si accompagnano a un'emotività di tipo negativo e che ci riportano magari su fatti o episodi o situazioni di tipo spiacevole, e che quindi questo non sia esattamente uno stato che favorisce il processo dell'attenzione. Il multitasking nello stesso tempo è la capacità, cioè più che tutto, anzi è il fenomeno per il quale noi pensiamo magari di poter svolgere più attività contemporaneamente, oppure di poter pensare più cose contemporaneamente nel momento in cui ci riferiamo a qualcosa che è interno a noi, che è solo, diciamo, un'illusione, perché noi non siamo di fatto conformati in questo modo. La vulnerabilità è una caratteristica di tutti i sistemi complessi, quindi chiaramente sappiamo anche che la vulnerabilità aumenta all'aumentare della complessità del sistema. Non mi riferisco necessariamente solo al cervello, ma mi riferisco, per esempio, anche a una macchina di Formula 1, una macchina da Gran Premio. Più il sistema è complesso, più è facile che ci siano elementi di vulnerabilità. Il cervello funziona allo stesso modo, è una macchina assolutamente complessa e quindi ha un alto livello di vulnerabilità. Quindi sostanzialmente la vulnerabilità è
è una conseguenza diretta della nostra grandissima capacità di poter fissare degli obiettivi di altissimo livello. È ovvio che altri esseri che non hanno questa capacità di fissare obiettivi di altissimo livello sono meno soggetti al fenomeno dell'interferenza. La nostra capacità di fissare obiettivi di alto livello è legata ad alcune funzioni che si chiamano le funzioni esecutive e che quindi in particolare, appunto, potete vedere, sono la valutazione, il processo decisionale, l'organizzazione e la pianificazione. La realizzazione degli obiettivi dipende da un insieme di capacità che sono note appunto come controllo cognitivo. Quindi mentre da una parte appunto abbiamo delle abilità cognitive che sono le funzioni esecutive che ci permettono di pianificare l'obiettivo, la sua realizzazione è legata all'attenzione, alla memoria di lavoro e alla gestione dell'obiettivo. Quindi quello che possiamo dire è che la nostra capacità di controllo cognitivo non si è evoluta allo stesso modo di come si sono evolute le funzioni esecutive, cioè quindi noi siamo in grado di fare valutazioni più raffinate, di avere processi decisionali più raffinati, più ampi, una grande capacità magari organizzativa e di pianificazione, ma l'attenzione, la memoria di lavoro e la gestione dell'obiettivo, che quindi devono poi concorrere alla realizzazione dell'obiettivo stesso, in realtà risentono di questa mole di informazioni che ci sono a monte. Il cervello è certamente l'organo più complesso che è conosciuto, no? Si dice che in fondo abbia circa 50.000 volte il numero di informazioni che sono contenute nella biblioteca del Congresso degli Stati Uniti, e ci sono 100 milioni di neuroni e ci sono trilioni e trilioni di connessioni tra questi neuroni stessi. Il cervello ha un braccio operativo, cioè quindi noi ci chiediamo sempre, parliamo sempre di mente, la mente è il braccio operativo del cervello, il cervello è l'organo, la mente è il pensiero che da esso si produce, quindi la mente rappresenta quello che noi siamo, la nostra rappresentazione di realtà, la nostra rappresentazione di noi stessi e quant'altro. Quindi la mente naturalmente presenta dei limiti quando noi dobbiamo utilizzare appunto la capacità cognitiva di controllo nella realizzazione dei nostri obiettivi. E qui torniamo nello specifico su un argomento di cui qualche volta ho già parlato, che sono appunto la mente bottom-up e la mente top-down, che vedremo successivamente. La mente bottom-up, che cos'è? Una mente che ragiona sostanzialmente legandosi, cioè, a pochi stimoli che può ricevere dagli esterni, quindi dall'esterno, quindi la visione di oggetti o di contesti o di situazioni che in qualche modo tendono a evocare molto rapidamente una risposta. Quindi la sua operatività si svolge nell'arco di millisecondi. Presenta involontarietà, quindi non ha intenzionalità, nel senso che quindi tutto questo avviene automaticamente, ed è sempre attiva, cioè sostanzialmente non si quieta mai. È intuitiva, è molto impulsiva perché è guidata essenzialmente dalle emozioni, e quindi sostanzialmente diciamo quella che è la mente bottom up è la mente esecutrice di quelle che sono tutte le nostre azioni più abituali, quello che riempiono gran parte della nostra quotidianità, e oltretutto gestisce anche i modelli mentali del mondo, quindi tutte le rappresentazioni che in qualche modo noi ci facciamo sulle cose, in qualche modo sono come devo dire, condizionate da questi modelli precostituiti che noi possediamo, e questo ci aiuta a capire come mai a parità di situazione noi vediamo che diverse persone hanno diverse rappresentazioni del fenomeno, della situazione che stanno vivendo in quel momento. La mente bottom-up ha di converso una funzione regolatrice, ma naturalmente ha alcuni svantaggi: è molto più lenta, si presuppone un'azione volontaria ed intenzionale, quindi chiaramente è faticosa da utilizzare, e sostanzialmente è la sede da cui, esercitando la funzione di controllo cognitivo, si possono bloccare appunto quei meccanismi automatici, si possono bloccare quegli impulsi che derivano da schemi precostituiti, che in qualche modo possono rivelarsi negativi o nocivi in quella che è la nostra prestazione. Naturalmente
la mente top down è anche quella che è in grado di costruire o di ideare nuovi modelli, va bene, quindi costruire nuovi progetti che andranno poi a loro volta a sostituirsi a quelli preesistenti e diventeranno a loro volta automatici. Quindi il problema non è tanto nell'automatismo, ma è nel fatto che ognuno di noi può presentare meccanismi automatici legati alla mente bottom-up, quindi schemi di comportamento, schemi di pensiero, modalità operative che in qualche modo si rivelano negative. La mente top-down deve intervenire per regolare o per intenzionalmente costruire nuovi modelli che vadano a sostituirsi a quelli vecchi. Tutti sanno che cos'è l'attenzione, basta leggere questa slide con la definizione che ha dato William James, dove si parla appunto di focalizzazione, concentrazione e consapevolezza che sono fondamentali, cioè quindi è chiaro che quando si parla di questo tipo di processi è ovvio che focalizzazione, concentrazione e consapevolezza sono le chiavi dei processi attentivi e conseguentemente sono anche le chiavi di una prestazione eccellente. Quindi l'attenzione è così identificata come un faro, diciamo, quindi ha varie caratteristiche, ma la cosa più importante dell'attenzione è la selettività, quindi la selettività che ci consente appunto di indirizzare tutte le funzioni della nostra materia grigia, tutte le funzioni del nostro cervello in maniera assolutamente concentrata, cioè quindi di essere più precisi, di essere più selettivi e quindi di anche discriminare appunto tutte le percezioni in modo selettivo. All'interno della selettività è contemplata naturalmente l'inibizione percettiva. Che cos'è? Che se per esempio io mi trovo a studiare o a svolgere un compito particolare dove c'è bisogno di un'attenzione focalizzata, il cervello ha la capacità di inibire la percezione di tutti quegli altri stimoli che sono comunque intorno a noi. Naturalmente questo è un processo, anche quello dell'inibizione, che ha un suo costo dal punto di vista, diciamo, energetico. Non so se per esempio una persona si trova a leggere un libro in un luogo affollato, è chiaro che deve inibire la percezione di tutti gli altri stimoli che sono intorno e che non sono funzionali all'azione verso il quale invece sta dirigendo la sua attenzione selettiva. Quindi l'attenzione, la gestione dell'obiettivo o è ritenibile appunto come il controllo del traffico, cioè quindi diciamo allora abbiamo l'attenzione focalizzata, sappiamo che cos'è l'attenzione, in qualche modo noi avremmo potuto anche avere un'evoluzione per la quale tutto sommato potevamo anche così decidere di mettere sul tappeto un obiettivo alla volta. Questo appunto non è accaduto, quindi noi talvolta ne mettiamo più di uno e ci convingiamo appunto in più obiettivi, quindi questo genera un traffico. Il traffico è determinato appunto dal multitasking, cioè la vera illusione umana, cioè la capacità di svolgere più compiti contemporaneamente. Io preferisco invece parlare di task switching, cioè di passaggio da un compito all'altro, perché in realtà possiamo gestire più compiti contemporaneamente, ma sempre uno alla volta, cioè quindi di fatto noi poi siamo sempre costretti ad andare da una cosa all'altra, che talvolta può renderci necessaria nel processo prestativo che stiamo svolgendo in qualunque campo, ma in alcuni casi è legato a fenomeni di distrazione e fenomeni di interferenza, cioè quindi io posso aver bisogno nello svolgimento della mia azione di prestare attenzione a più aspetti che fanno parte dell'obiettivo, ma in alcuni casi vado a fare attenzione ad aspetti che non fanno parte dell'obiettivo e che quindi intervengono a deteriorare. Ora intendiamoci bene, quando io distribuisco la mia attenzione selettiva, va bene, che uso per gestire l'obiettivo e metto anche su compiti che fanno parte dello stesso obiettivo, io ho comunque un depauperamento, diciamo dal punto di vista energetico e anche funzionale, però è necessario. Quando invece io sostanzialmente faccio un multitasking portando l'attenzione su altri aspetti che però non fanno parte della definizione del percorso di gestione dell'obiettivo, a quel punto lì questa è una vera e propria distrazione e quindi questa si realizza come una effettiva interferenza. Quindi la gestione dell'obiettivo appunto ha una serie di aspetti all'interno che richiedono una perfetta, diciamo, integrazione.
A volte chiaramente questi obiettivi che noi stiamo gestendo contemporaneamente, che magari possono avere anche tutti la stessa rilevanza e importanza, a un certo punto possono entrare in competizione. Quindi se io mentre mi muovo verso un obiettivo target in qualche modo ne formulo uno nuovo, va bene, sostanzialmente la gestione dell'obiettivo cerca di gestire il traffico e quindi stabilire qual è l'elemento prioritario o qual è l'elemento secondario. Se c'è successo nel gestire questo tipo di operazione, ecco che noi a un certo punto abbiamo una integrazione tra tutti i processi, quindi la gestione, l'attenzione e anche la memoria di lavoro. Se invece questa cosa non succede, ecco che il processo in qualche modo si confonde, si complica e di solito abbiamo un deterioramento prestativo molto significativo. Quindi a volte può capitare, per esempio, che due obiettivi entrano in conflitto e la cosa peggiore è quando entrano in conflitto due obiettivi che attingono alle stesse risorse. Cioè, faccio un esempio, se io guido e nello stesso tempo mando un messaggio, io devo usare comunque il problema della vista, quindi la risorsa è il senso della vista ed è chiaro che in questo momento la complicazione che si ha è maggiore piuttosto che se non devo usare per esempio due sensi diversi. Questo è palesemente possiamo trovarli mille esempi nella nostra vita quotidiana, ma basta, chiaramente magari queste cose influiscono di meno, ma chiaramente quando abbiamo a che fare con una prestazione, quindi la selettività degli stimoli, la gestione degli obiettivi che concorrono è una questione fondamentale, perché se ci facciamo prendere da altri aspetti, ecco che possiamo addirittura, come devo dire, distribuire l'attenzione su cose che non sono così influenti, oppure mettere in competizione due sistemi con un ulteriore depauperamento delle risorse. Quindi la parte top down del cervello che abbiamo visto prima ha una funzione di regolazione, va bene? Quindi di far funzionare in maniera sincrona le aree cerebrali, va bene? Servono sia a modulare sia l'intensità neurale sia che anche la velocità dell'elaborazione. Quindi la parte anteriore è più specializzata per quanto riguarda l'agire, la parte dell'azione, anche perché è vicina alle zone motorie, mentre la parte posteriore è più legata alla percezione, quindi una percepisce, elaborazione, azione. Allora, come si può focalizzare l'attenzione? Beh, l'attenzione, va bene, è legata appunto alla modulazione top down, cioè quindi a questa azione che invece è volontaria, è intenzionale, va bene, per cui chiaramente è molto importante in ogni nostra azione, che consente quindi di scegliere gli stimoli più rilevanti, va bene, attraverso un discernimento che viene fatto dall'attività neurale. Questa selezione naturalmente si basa su un discorso di aspettativa, per cui chiaramente questo fa sì che gli stimoli più rilevanti prendano necessariamente il sopravvento su quelli meno rilevanti, per cui se abbiamo il fenomeno del contrasto sostanzialmente, per cui se chiaramente uno stimolo appare più rilevante, nell'area cerebrale di rappresentazione questa parte è come se prendesse un colore di contrasto più forte rispetto all'altra, e questo consente quindi di dirigere l'attenzione. Quindi la soppressione di tutto quello che è inutile, diciamo di tutti gli stimoli che sono inutili e che sono secondari, naturalmente aumenta la concentrazione dell'individuo, e quindi questo si capisce benissimo quale tipo di effetto possa avere a livello di qualunque tipo di prestazione l'essere umano debba fornire. La memoria di lavoro è sostanzialmente equiparabile alla RAM di un computer, no? Per cui alla fine noi sappiamo che diciamo, è quella che gestisce le informazioni di prima mano, diciamo, in un certo senso, no? Quindi noi quando lavoriamo nel computer, noi, come si dice, intasiamo la RAM, no? La intasiamo a tal punto e talvolta il computer chiaramente cosa fa? Rallenta enormemente la sua capacità di elaborazione, per cui la memoria di lavoro consente di trattenere le informazioni per quel tempo che è sufficiente, per quel tempo che basta, anche quando non sono più presenti nell'ambiente. Quindi che cosa vuol dire? Vuol dire che se io posso svolgere un compito che richiede una serie di passaggi, e di alcuni di questi passaggi li tengo conservati nella memoria di lavoro anche se quel tipo di input che li ha dati non è più presente, quindi permette di conservare per un tempo limitato una informazione che poi, agganciata alle altre, contribuisce a far sì che noi realizziamo quello che è il nostro obiettivo.
la corteccia prefrontale gioca un ruolo fondamentale, quindi perché appunto per consentire di mantenere in piedi l'informazione anche in assenza d'oggetto ci sono dei neuroni che rimangono attivi anche quando, diciamo, lo stimolo che li ha attivati non è più presente. La gestione dell'obiettivo, quindi avere obiettivi che in qualche modo necessitano di gestire, come devo dire, di più di un compito alla volta, in qualche modo viene chiamato multitasking, ma in realtà, come ho già detto in parte in precedenza, noi non siamo capaci di pensare in parallelo, quindi noi possiamo fare per esempio delle cose diverse, per cui noi camminiamo, come è scritto nella slide, e mastichiamo della gomma, quindi in sostanza noi facciamo due cose contemporaneamente, ma non sono definibili multitasking perché perché diciamo, vengono impegnate delle funzioni diverse. Il camminare richiede un'attenzione di carattere selettivo per vedere dove metto i piedi e quant'altro, mentre il masticare la gomma è sostanzialmente un'azione riflessa, cioè quindi non richiede una particolare attenzione nello svolgimento. Ricordare per esempio a mente dei dettagli per 7 secondi e decidere l'età di un volto che compare, il genere di un volto che compare durante i 7 secondi, invece è ritenibile un multitasking, quindi in qualche modo c'è come devo dire, mentre nei 7 secondi in cui scorrono un certo tipo di immagini di cui io devo conservare dei dettagli, compare un volto e io devo poi alla fine anche identificare sia il genere appunto maschile o femminile sia più o meno l'età di questo soggetto. Questa è un'azione multitasking perché non c'è un'azione riflessa, impegna attivamente chiaramente i processi attentivi, per cui il multitasking noi lo definiamo quando le due azioni entrano in competizione sulle stesse risorse, quindi quando una rete poi resta attivata per mantenere le informazioni della memoria di lavoro, ma c'è poi anche un'altra cosa che interviene, ecco che la funzione della memoria di lavoro in qualche modo si deteriora. Vi faccio un semplice esperimento: contate i primi 7 numeri, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, contate le lettere dell'alfabeto, le prime 7 lettere A, B, C, D, E, F, G, dopodiché abbinate numero a lettere, quindi dovete fare A1, B2, C3 e vedete subito che mentre contare i primi 7 numeri è rapido, mentre dire le prime 7 lettere è abbastanza rapido, quando vi chiedo di metterle insieme voi vedete che quando si arriva attorno al 4-5 si incomincia a far fatica. Quello è l'esempio del deterioramento della memoria di lavoro. Il controllo quindi sostanzialmente presenta dei limiti, va bene, che quindi gli stimoli bottom up, come ho detto prima, sono più intensi, più densi di importanza, quindi sono degli usurpatori di quelli che diventano i processi attentivi che sono focalizzati verso l'obiettivo, va bene, quindi il rapporto tra l'atto di concentrarsi e l'atto di ignorare tutti quegli effetti, tutte quelle situazioni che ci vengono proposti dalla mente, dalla nostra mente bottom up, si chiama un biased competition, cioè quindi è una competizione tra sistemi, quindi è uno scontro, come dice la slide all'ultimo sangue, tra il sistema top down e il sistema bottom up. Quindi voi capite che a livello, per tirar fuori una prestazione di picco in cui io devo esprimere quindi tutto il mio massimo potenziale eliminando le interferenze, cioè questo comporta un impegno notevolissimo, perché altrimenti diciamo noi in genere tendiamo a riprodurre dei modelli abbastanza meccanici. Quando questi modelli meccanici si manifestano come inefficaci, noi abbiamo bisogno di modulare certe spinte e di scegliere altri tipi di processi. Questo è un processo di carattere intenzionale che va in competizione con l'altro sistema e quindi è molto faticoso, e quindi questo spiega come mai poi le persone spesso
nei loro compiti non evolvono oltre un certo limite. Non evolvono perché questo richiede certamente un impegno, quello che noi chiamiamo un impegno, ma un impegno maggiore, ma questo impegno maggiore non è, come devo dire, una cosa che in qualche modo ha a che vedere con il campo dell'etica, cioè è un impegno dal punto di vista proprio del sistema nervoso centrale che va addestrato, cioè quindi diciamo avere questo impegno di gestione di questi processi che sono processi di interferenze che in qualche modo deteriorano la prestazione non è qualcosa che noi troveremo nel momento della prestazione, ma è qualcosa che noi abbiamo necessità di allenare e non necessariamente solo nel campo specifico dove noi poi la prestazione dovremo fornire, che sia sportiva, di lavoro o quant'altro. Cioè quindi è un esercizio che richiede coscienza e conseguentemente gestione. Quindi quando noi per esempio ci riferiamo nello specifico agli atleti possono avere degli schemi mentali che sono degli schemi mentali inferenziali che disturbano i processi attentivi, quindi ansie, paure, preoccupazioni, stati emotivi e quant'altro, cioè questi sono degli elementi che entrano in competizione o gli elementi in maniera disturbante o gli elementi come sono la concentrazione, l'attenzione per la gestione dell'obiettivo e finisce e chiaramente impediscono l'espressione piena del potenziale di quell'atleta qualunque sia il suo risultato finale. Quindi non è tanto diciamo l'elemento risultato in sé che poi dipende anche da altre caratteristiche che sono tecniche, preparazione fisica e quant'altro, ma comunque in ogni caso non si può andare avanti indipendentemente dal fatto che le altre siano a posto se non viene superato questo meccanismo competitivo o comunque ridotto effettivamente al minimo. Qualche volta, diciamo, per esempio, capita, come può capitare in alcune condizioni, sia sul lavoro, sia nello sport, in tutte le attività, che a volte non possediamo un numero di informazioni che sono sufficienti, quindi quando parlavo all'inizio di gestione, pianificazione, organizzazione, per cui in realtà prima di focalizzare l'attenzione vogliamo diciamo, raggiungere maggiori certezze, quindi siamo più cauti e più attenti nel non esibire una focalizzazione così piena e così diretta verso un campo, va bene? Per cui naturalmente che cosa succede quando manchiamo di questo tipo di informazioni oppure pensiamo di mancare di informazioni e noi quindi gestiamo, abbiamo una distribuzione più ampia dell'attenzione, ecco che in qualche modo, quindi diminuendo la selettività che diminuisce appunto in modo consistente, in qualche modo secondo me abbiamo anche una peggiore prestazione. Per cui il problema è quanto noi riusciamo a mantenere l'attenzione senza un ritorno minimo di informazioni e questo chiaramente varia da individuo a individuo, cioè quindi noi possiamo naturalmente nella nostra valutazione osservare dei fenomeni in cui non riusciamo a capacitarci di alcuni aspetti perché non teniamo conto delle caratteristiche individuali e la cosa più grave è che spesso non tengono conto delle caratteristiche individuali all'interno di questi processi nemmeno le stesse persone che i processi portano avanti, cioè, quindi questo per quel famoso discorso che dicevo in cui a volte gli schemi appunto sono automatici, prendono naturalmente il sopravvento senza che noi cerchiamo di esercitare nessun tipo di funzione cognitiva. La memoria di lavoro quindi presenta due limiti importanti, cioè la memoria di lavoro abbiamo detto che quella permette di conservare l'informazione per un certo tempo anche quando non è più presente lo stimolo che in qualche modo ha generato l'attività neurale. Quindi la memoria di lavoro ha due limiti importanti che sono la sua capacità e la fedeltà. La capacità chiaramente è il numero di informazioni che può contenere e che paradossalmente è abbastanza basso, quindi ecco perché è necessario avere un'attenzione focalizzata, perché chiaramente se no intasiamo la memoria di lavoro di una serie di altre informazioni che non c'entrano nulla. La seconda ha a che fare con la qualità, cioè per cui nel tempo il tipo di informazione conservata tende a deteriorarsi, va bene? Quindi il deterioramento dipende appunto e dal passare del tempo, quindi il deterioramento della memoria di lavoro e dal passare del tempo, per cui piano piano questa informazione si deteriora, si perde, e anche appunto dal tipo di interferenza, cioè il fatto di avere qualche cosa che contribuisce a ostacolare il flusso nella realizzazione dell'obiettivo. Quindi abbiamo detto, abbiamo parlato sostanzialmente di tutto, il multitasking e lo switching sono un
un limite strutturale. Noi usiamo sempre questo termine multitasking, però in realtà è più facile, noi facciamo passaggio da un compito all'altro, per esempio multitasking è leggere email e parlare al telefono, possiamo farle contemporaneamente, però guardate, cioè, che per quanto ci avviciniamo alla contemporaneità e noi dobbiamo spostare l'attenzione da una cosa all'altra e quindi impegniamo moltissimo la memoria di lavoro, cioè teniamo a mente quello che la persona ci sta dicendo, intanto guardiamo gli altri, ma poi dobbiamo tornare sulla telefonata, poi dobbiamo tornare sulla mail, quindi secondo me se facciamo la telefonata e poi guardiamo la mail sicuramente impegniamo meno tempo e facciamo meno fatica, su questo non c'è dubbio. Quindi sostanzialmente noi potremmo essere definiti come dei cervelli antichi dal punto di vista strutturale e si trovano all'interno di un mondo, in questo caso definito ipertecnologizzato, ma insomma in un mondo in cui c'è certamente una serie di input dall'esterno molto rilevante, ci sono una serie di input che costruiamo noi dal nostro interno e voglio dedicare appunto brevi minuti a una cosa su cui noi sempre facciamo una grande discussione, che è l'utilizzo della tecnologia da parte dei ragazzi, da parte degli atleti, da parte delle persone sui luoghi di lavoro. Il vero problema non è l'inibizione dell'uso, il vero problema è quello di acquisire una educazione personale attraverso la comprensione di quanto l'utilizzo di questi mezzi ci aiuta e di quanto questi mezzi in qualche modo deteriorano la prestazione. Quindi più che limitarne l'uso bisogna impararne l'uso, anche perché è ovvio che l'utilizzo di questi strumenti tende a costruire dei meccanismi che sono simili in tutto a quello che è rappresentabile come un fenomeno di dipendenza, ma che quindi naturalmente dipende da una mancanza di capacità di gestione e di controllo. Qui riporto questo breve studio che potete leggere da soli e vedere come in qualche modo si è deteriorata la capacità di rimanere concentrati. Quindi nel 2000 eravamo capaci di rimanere concentrati per circa 12 secondi, va bene, su un certo compito che veniva fatto fare, oggi questo tempo è sceso a 8 secondi. Naturalmente uno potrebbe dire, 8 secondi, 12 secondi, bisogna dire che sostanzialmente gli esperti rispondono che il pesce rosso riesce a mantenere la concentrazione per 9 secondi, quindi è ovvio che la tecnologia, l'utilizzo di certe cose e quant'altro, tutti gli stimoli che ci sono intorno hanno in qualche modo contribuiscono appunto in qualche modo a deteriorare la nostra capacità di concentrazione, ma insisto, il problema della vulnerabilità è un nostro problema, non è legato al fatto che esistano questi strumenti. L'esistenza di questi strumenti o altro hanno messo in evidenza una nostra vulnerabilità che noi dobbiamo essere in grado, attraverso un'azione di controllo cognitivo e attraverso l'utilizzo della mente top down, dobbiamo essere in grado di gestire, cioè quindi bisogna attivare processi intenzionali che riguardano quindi gli apprendimenti e quindi la gestione di tutti i processi attentivi, di tutte le interferenze che possono intercorrere tra noi e un compito che in qualche modo ci siamo prefissati. Quindi qui c'è il proseguio, va bene? Quindi possiamo dire appunto che le persone che hanno a che fare tutti i giorni con gli smart e con i tablet hanno proprio un cervello come quello dei pesci rossi che stanno all'interno del nostro acquario. La mindfulness, diciamo, qui metto solo questa slide e ne faccio un breve cenno, può essere ritenuta uno strumento di gestione, diciamo, dei processi attentivi, no? Diciamo, la mindfulness ha un'origine in fondo nella meditazione, ma vorrei essere chiaro che gli MBSR, come è scritto là, che quindi sono i Mindfulness Based Stress Reduction, sono delle metodiche messe a punto dal professor Kabat-Zinn, che gestisce appunto delle cliniche per i fenomeni di gestione dello stress negli Stati Uniti, e quindi è una tecnica molto seria, non ha più quella capacità meditativo-spirituale, ma che attraverso degli esercizi impegna la persona sostanzialmente ad acquisire attraverso varie tecniche che sono richiamabili alle tecniche meditative un maggior controllo di sé, in modo da avere una maggior gestione dei propri processi ed avere quindi di essere meno sottoposti a fenomeni come la tensione e conseguentemente lo stress cronico, con tutto questo che da questo può derivare.